A te solo, buon Signore, si confanno gloria e onore, a te ogni laudet benedizione, a te solo si confanno che l'Altissimo tu sei, e non l'uomo degno è de mentovare, sii laudato mio Signore con le tue creature, specialmente... ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.